Ecco, buonasera a tutti, e siamo qui con Gianni Belloni con un bel libro fresco di stampa, Mafie, imprese e politica in Veneto. Sono proprio gli argomenti che avevamo anche scelto per parlare con lui, anche alla luce di quelle che sono state le indagini che sono emerse, indagini giornalistiche più che giudiziarie, che sono emerse in questi giorni. Tu, Gianni, sei anche uno che si occupa da sempre, insomma, no, di queste tematiche, di queste problematiche, e a fronte di un ceto politico che ha sempre negato la presenza delle mafie nel Veneto, alla fine, va bene, insomma, scopriamo, tra virgolette, l'acqua calda, ma scopriamo un tessuto ben radicato che non è fatto solo di 'ndranghetisti, mafiosi e quant'altro, ma un tessuto che si radica molto bene nei cosiddetti colletti bianchi o nelle figure che poi gestiscono impresa, gestiscono il ciclo dei rifiuti, gestiscono le banche all'interno del nostro tessuto. Che idea ti sei fatto e qual è il messaggio che noi possiamo trasferire su questo argomento? Ma guarda, mi sembra che tu abbia riassunto bene la questione, nel senso che quello che noi proviamo a dire anche con questo libro è che le mafie sono solo hanno la capacità di rilevare quello che accade e quello che è il tessuto economico e sociale del nord-est. E spesso le mafie non sono l'attore dominante del malaffare, della corruzione, dell'inquinamento, ma sono solo uno dei soggetti che agisce all'interno di reti in cui i protagonisti possono essere imprenditori, funzionari, faccendieri, professionisti, reti preesistenti e reti autoctone soprattutto. E su questo l'impressione mia è che, ad esempio, da dopo il grande scandalo Mose, il più grande saccheggio della storia dell'Italia repubblicana avvenuto proprio qui, in questo territorio, non sia stata fatta la riflessione giusta e approfondita su quelle che sono le dinamiche. Perché noi abbiamo assistito a un saccheggio sistematico con tanti comprimari, tanti responsabili, e poi dopo l'inchiesta della magistratura, meritoria inchiesta della magistratura, un po' il discorso si è sospeso. In realtà bisognerebbe fare una riflessione più approfondita sui modi di fare impresa e sui modi di fare politica in questo territorio, perché l'impressione è che sono questo tipo di culture che poi portano al saccheggio, alla corruzione e agli episodi di malaffare. Ecco, quello che abbiamo riscontrato, insomma, anche sull'ultima indagine, è che sempre l'ambiente, spesso il ciclo dei rifiuti, al centro di queste dinamiche. Forse sì. Qualcuno ci ha visto giusto anche dal punto di vista del profitto, insomma, no? È un settore che garantisce dei margini incredibili. È un settore che vive spesso a ridosso delle autorizzazioni della pubblica amministrazione e della politica, e che quindi attraverso il dispositivo della corruzione ti garantisce posizioni di monopolio, e quindi è un settore scarsamente innovativo e non ha bisogno di grandi innovazioni tecnologiche, di cose di questo genere, se viene fatto come viene fatto da questi personaggi, e quindi è il settore giusto per alcuni soggetti. E torniamo sempre lì, e alcune delle figure che stanno emergendo anche dall'inchiesta di Fanpage sono figure che abbiamo incontrato ormai 20 anni fa e che parrebbe stiano sempre sulla testa dell'onda. E questo, insomma, sono tutte questioni che ti fanno pensare di come le dinamiche non sono state stroncate dalle indagini meritorie di polizia o della magistratura, ma appunto ci vorrebbe anche un qualcos'altro a livello di amministrazione, a livello di culture imprenditoriali, ad esempio, di connivenza dell'imprenditoria, anche quella buona che magari tace, e quindi un lavoro più radicale. Ecco, un'ultima battuta, perché insomma è anche d'obbligo, visto che siamo a 2 giorni dalle elezioni. Cosa potrebbe fare la politica, diciamo, che non ha fatto e che sarebbe necessario, in particolare in questa regione, insomma, a questo punto? Ma ad esempio dal punto di vista, secondo me, degli investimenti su alcuni settori, perché come dire, accarezzare sempre il pelo del gatto rispetto alle richieste
dei settori tradizionali, accontentare le richieste dei settori tradizionali, promuovere alcune politiche che promuovono certi tipi di economie, è come dire accontentare il tipo di deriva a cui stiamo assistendo. Invece pensare a una politica economica che punti a innovazione, a settori economici diversi, indirettamente è anche quella lotta alle mafie e al malaffare. Ecco, noi ovviamente assumiamo anche questo impegno perché fa parte del nostro DNA, fa parte delle battaglie anche ambientali che abbiamo costruito in questi anni e che spesso ci hanno fatto incrociare situazioni e dinamiche di questo tipo. Con Gianni ci diamo appuntamento per la presentazione di questo libro, un'occasione per approfondire gli argomenti che abbiamo appena trattato. E con voi ci diamo appuntamento alla prossima diretta prima delle elezioni.